Cristina Provenza Krupp, a Krupp, Cristina Provenza Krupp, Barnabà intervista nel TV, Barnabà intervista nel TV. Eccolo qua, sta qua, arriva qua, chi? Papa, papa, Barnabà. Salve amici, è Cecchini Barnabà che vi parla. Come sapete io amo la principessa Cristina e lei ama me. Potreste dirmi, cosa vuole questo qua? Anche noi amiamo la nostra ragazza e non per questo andiamo in televisione a farci intervistare. Questo potreste dirmi. Ma non me lo dite, perché a parlare sono io e non voi. E vi parlo perché il padre della mia ragazza, per questione di soldi, vuol far sposare la figlia a uno che fabbrica cannoni. A parte che di chi fabbrica cannoni non c'è tanto da fidarsi. E poi questo Krupp non è innamorato di lei come lo sono io, ma lui ha i 50 miliardi. Se ce li avessi io gli darei subito al re. Ma io non ce li ho. Io non ce li ho, ma voi ce li avete. Certo, non dico che ognuno di voi ha 50 miliardi. Ma tutti insieme sì. A Roma quanti siete? Diciamo 5 milioni. 10.000 lire a testa, fanno 50 miliardi. Giusto? E voi vi lascereste scappare a una principessa per 10.000 lire? Facendolo sposare poi a uno che non ama? Non ci credo. Su dai, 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 e dai, con 10.000 che ci fai. Oh, sbrigatevi, eh, perché sennò la principessa parte. Dai, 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 e dai, con 10.000 che ci fai. Coraggio. Addio all'americano. Non pensavo di essere così popolare a Roma. Ma che si fa? Avrò sempre un ricordo meraviglioso. Ciao, papà. Barnabas. Ciao, Cristina. E, autista, ferma la macchina. Guardali bene quei foglietti. Non è a carta qualsiasi. Ma solo biglietti da 10.000. Contali bene e alla fine saranno 50 miliardi. Amore, mi dai quello scimiotto? Sì. Guido tu. Agli ordini di Barnabas. Ciao, ciao. Posso entrare, papà? Certo, certo, figlio mio. Accomodati. Sì, sì, vieni con noi, Barnabas. Eh, ma scusa. Barnabas, sei forti. Vogliamo andare. Auguri, Barnabas. Auguri e felicità. Felicità. C'è anche il mio salvadanaio. Tieni, Barnabas, sono 10.000 esalti. Che ribbia. A lui la notte non può più dormire. E' mai. Ah, lui di giorno non fa che soffrire, sai. Non lo fa vivere. Gli dà dolore. Trovare amore. Per quella là, per quella là. Conto, contissimo, conto, contissimo, è innamorato di quella là. Conto, contissimo, conto, contissimo, è innamorato di quella là. Conto, contissimo, conto, contissimo, è innamorato di quella là. Conto, contissimo, conto, contissimo, è innamorato di quella là. Innamorato. Di quella là, di quella là. Conto, contissimo, conto, contissimo, è innamorato di quella là. Conto, contissimo, conto, contissimo, è innamorato di quella là. Innamorato